La canzone di Marimenda del 64. Allora, sentiamo sempre cosa dice De André sulla sua giovinezza. Dice: ho fatto un po' di tutto, ho frequentato anche una volta terminato il liceo, ho frequentato un po' di medicina, un po' di lettere, poi mi sono iscritto seriamente a legge, dando, se non mi sbaglio, 18 esami, quasi laureato. Poi ho scritto Marinella, canzone di Marinella. Mi sono arrivato un sacco di quattrini, ho cambiato idea. Dopo che Marinella l'aveva cantata Mina, nel 65, io ero sposato da 3 anni, lavoravo negli istituti privati di mio padre, lavoravo lì non sapendo cos'altro fare, visto che di laurea non se ne parlava perché stentavo molto a studiare. Insomma, quella canzone di Marinella, me la canta Mina, mi arrivano 600.000 lire in un semestre, somma davvero considerevole per quegli anni. Allora mi sono licenziato, ho preso armi e bagagli, moglie, figlio e suocero e ci siamo trasferiti in Corso Italia, che era un quartiere chic di Genova. Da quel momento ho cominciato a pensare che forse le canzoni mi avrebbero reso di più e soprattutto divertito di più. La canzone di Marinella. L'ispirazione per questa canzone è venuta a Fabrizio da un fatto di cronaca. Una ragazza, 16 anni, per motivi familiari, è costretta a prostituirsi. Poi viene gettata in un torrente. E non si sa chi è stato. Non a caso, per Fabrizio, la donna è simbolo del sacrificio e l'uomo, spesso, simbolo della sopraffazione. In realtà, Fabrizio scriveva canzoni sin dal 57. Poi però arriva questo successo. Però, malgrado questo, bisogna dire che questa è una canzone bellissima. E la storia è vera, no? È una storia triste. Una storia triste come tante. Il cadavere di una prostituta bambina, trovato in un fiume, ispira una delle canzoni più dolci che ci abbia lasciato Fabrizio De André, la canzone di Marinella. Questa di Marinella è una storia vera, che scivolò nel fiume la primavera. Ma il vento che la vide così bella al fiume la portò sopra una stella. Sola, senza il ricordo di un dolore, vivevi senza il sogno di un amore. Ma un re senza corona e senza scorta bussò 3 volte un giorno alla tua porta. Bianco come la luna nel suo cappello, come l'amore rosso e il suo mantello, tu lo seguisti senza una ragione, come un ragazzo segue un aquilone. C'era il sole, avevi gli occhi belli, lui ti baciò le labbra ed i capelli. C'era la luna, avevi gli occhi stanchi, lui pose le sue mani sui tuoi fianchi. Furono baci e furono sorrisi, poi furono soltanto i fior d'alisi che videro con gli occhi delle stelle fremere al vento i baci la tua pelle. Dicono poi che mentre ritornavi nel fiume chissà come scivolavi, è lui che non ti volle creder morta, bussò 100 anni ancora alla tua porta. Questa è la tua canzone, Marinella, che sei volata in cielo su una stella, e come tutte le più belle cose, vesti solo un giorno come le rose.
stesso